Poco Abbiamo poco latte, puoi andare a comprarlo? Di solito cerco di mangiare poca carne. Devi mangiare pochi dolci. Abbiamo poche verdure, puoi andare a comprarle? Molto. Tanto. Devo comprare molto zucchero. I dottori consigliano di mangiare molta frutta. Nel piatto c'è molta pasta. Nel piatto c'è tanta pasta. Mi servono molte carote per questa ricetta. Mi servono tante carote per questa ricetta. Troppo. Fa troppo freddo. Andrea è a dieta. Sta cercando di non mangiare troppi dolci. Spende troppi soldi. Fai troppe domande. Abbastanza. Hai abbastanza zucchero per fare la torta? C'è abbastanza pasta per tre persone? C'è abbastanza pasta per tre persone? Tanto. Tanto. Troppo. Tanto. Poco. Molto. Tanto. Troppo. troppi poca molta tanta troppa poche molte tante troppe poca